Di Giovanni Pascoli, un ricordo. Andavano e tornavano le rondini, intorno alle grondaie della torre, ai rondinotti nuovi. Era d'agosto. Avanti la rimessa era già pronto il calessino. La cavalla storna calava giù, seccata dalle mosche, l'un dopo l'altro tutti quattro i tonfi dell'unghie, sulle selci della corte. Era un dolce mattino, era un bel giorno, di San Lorenzo. Il babbo disse, io vo, e in un gruppo tubarono le tortori. Esse là nella paglia erano in cova. Tra quel hu hu mia madre disse, torna prestino, sai che volerò. Non correr tanto, la tua stornella è appena doma. Eh, mi vuol bene. Addio, addio. Vai solo, non prendi Jean? Aspetto quel signore da Roma. È vero, ti verremo incontro a San Mauro. Io sarò sotto la croce. Tu ci vedrai passando. Io vi vedrò. E Margherita, la sorella grande di sedici anni, disse ad agio, babbo, che hai? Oh, che leggemmo nel giornale, che c'è gente che uccide per le strade. Chinò mio padre tentennando il capo, con un sorriso verso di lei. Mia madre la guardò coi suoi cari occhi di mamma, come dicendo, a cosa puoi pensare. E le rondini andavano e tornavano, ai nidi, piene di felicità. Mio padre palpeggiò la sua cavalla, che l'ammusò con cenno familiare, riguardò le tirelle e il sottopancia. E raccolte le briglie, calmo e grave, si volse ancora a dire addio. Mia madre s'appressò con le due bimbe per mano. La più piccina, lui, toccò la mazza. Egli teneva il piede sul montante. E in un gruppo le tortori tubarono. E si sentì, papà, papà, papà. E un poco presa, egli sentì, ma poco, poco, la canna come in un vignuolo, come v'avesse cominciato il nodo, un vilucchino od una passiflora. Sì, era presa in una mano molle, manina ancora nuova, così nuova che tutta ancora non chiudeva a modo. Era la bimba, che vi avea ravvolte come poteva le sue dita rosa e che gemeva. No, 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 no. Mio padre prese la sua bimba in collo, col suo gran pianto che era di già roco, e la baciò, la ribaciò negli occhi zuppi di già per non so che martoro. Non vuoi che vada? No. Perché non vuoi? No, no. Ti porto tante belle cose. No, no. La pose in terra. Essa di nuovo stese alla canna le sue dita rosa. Gli mise l'altro braccio ad un ginocchio. No, no, papà. No, no, papà. no, no, no. Non sudì che quel pianto e quei singulti nel tranquillo mattino tutto luce. Più non raspava i ciottoli con l'unghia alla cavalla e volgea la testa smunta alla bimba e le tortori, uh, uh, povera bimba. Non avea compiuti due anni e ancora dormiva nella culla. Sapea di latte il suo gran pianto lungo. Assomigliava ad un vagir notturno. Mio padre disse, non partirò più. Jeanne a un suo cenno menò fuor del muro la cavalla, aspettando ad un altro uscio. Lontanò essa con un ringhio acuto e mio padre baciò la creatura e le disse, non vado, entro, mi muto e sto con te perché tu sia sicura prendi la canna. Rabbrividì tutta essa come un uccello quando arruffa le piume. Le spianò. Poi con le due braccia abbracciò la canna di bambù ed aspettò. Aspetta ancora. Il babbo non tornò più. Non si rivide a casa. Lo portarono a sera in camposanto. Lo stesero in un tavolo di marmo. Dissero, oh, sì, dissero che era sano e che avrebbe vissuto anche molti anni. Ma uno squarcio aveva egli nel capo, ma piena del suo sangue era una mano. Maria, Maria, quel pegno di tuo padre, ciò che di lui rimase, dove sarà? Sorella, a volte penso che tu l'abbia, che tu lo stai ancora fra le braccia. Così mi pare a volte che ti guardo e tu non vedi che tu stai pregando. Tieni le braccia in croce, un poco l'asse, e tieni ancora gli occhi fissi in alto. Stai come quando ti lasciò tuo padre, sicura come allora. Ma una lagrima ancora scorre a te di quelle, e il labbro balbetta ancora, sì, papà, papà.